Il mio figlio è un bicchiere di vino Ciao Re, dammi un bicchiere di vino e un gettone Oh grazie, dammi un bianco e secco Buono! Amandolino Chi ti ha inchiappetti tu? Si, ce l'ho con te con lo stronzo da amico tuo Sto complimento ve l'ha fatto sorella E andateva a piander il culo tutte e due E' pronto? Si, salve, sono Livia, la moglie di Fabio Ma come non mi riconosce? Ho chiamato tante volte a casa nostra No, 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 non voglio litigare Voglio solo parlarle Si, ecco, vorrei dirle... Come? Eh si, sono qua sotto casa sua Al bar, si Va bene Allora se per lei non è un problema Ci si può vedere da pallotto Ok, tra poco Grazie Ciao ora, se vedemo Ciao ora, se vedemo Ciao